Povera Antania, povera Antania, guarda un giorno all'altro se quelli del comune non lo fanno, una napide ce la metto io, a spese mia. Ecco, non è possibile dimenticare. Ingrati, ingrati! Non gridare così, ci guardano tutti. Pavolici. Dominicano? Vittorio, dove vai Vittorio? Dominicano, padre Dominicano! Ma tu sei capurro? Ti ho riconosciuto? Capurro, fermati! Io non sono più quello di prima! Capurro, fermati! Marescià, dove si mette? Antonio! Antonio! E dammi la boliccia! Noi! Grazie a tutti.